Musica con Marina Ciao bambini, ciao bambine, ciao a tutti quanti e bentornati a Musica con Marina. La canzone di oggi la definirei un grande classico, ecco. Vediamo se la indovinate, allora, ci sono, avete visto? Gli animali, vi dico che la canzone si svolge in una fattoria, che canzone sarà? Ma sì, nella vecchia fattoria, bravissimi! Andiamo a vedere chi c'è oggi nella fattoria, perché non ci sono sempre gli stessi animali. Chi vedete? Allora abbiamo il gatto, in realtà sono due, loro sono amici inseparabili, quindi abbiamo il gatto. E il gatto come parla? Miau, miau, molto bene. Poi abbiamo una pecora, e come fa la pecora? Beh, benissimo. Di fianco abbiamo il nostro amico, il gufetto, che nella notte canta... E di qua abbiamo il nostro amico, il cavallo, che fa... sentiamo... E finiamo con il nostro coniglietto, che fa... Bellissimo, bellissimo. Allora, bimbi, andremo proprio in quest'ordine. Io suono e canto, ovviamente, tutta la canzone. Se voi volete, potete intervenire, cioè cantare proprio nel verso degli animali. Se invece la sapete tutta, ovviamente siete i benvenuti per cantarla insieme a me. Pronti? C'è il gatto, miau, gatto, miau, ga, ga, gatto, miau. Nella vecchia fattoria, ia, iau, quante bestia, zio Tobia, iau, c'è la pecora, beh, pecora, beh, pe, pe, pecora. C'è il gatto, miau, gatto, miau, ga, ga, gatto, miau, nella vecchia fattoria, iau, iau, quante bestia... a zio Tobia, iau, iau, c'è il gufetto, uffetto, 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 il gufetto. C'è la pecora, beh, pecora, beh, pe, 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 pecora. C'è il gatto, miau, gatto, miau, ga, ga, gatto, miau, nella vecchia fattoria, iau, iau, quante bestia, zio Tobia, iau, c'è il cavallo, il cavallo, il cavallo, e c'è il gufetto, uffetto, uffetto, il gufetto, e c'è la pecora, beh, pecora, beh, pe, pe, pecora. e c'è il gattino, miau, tino, miau, il gattino, miau, nella vecchia fattoria, iau, iau, quante bestia, zio Tobia, iau, iau, c'è il coniglio, c'è il coniglio, c'è il cavallo, iii, ballo, iii, il cavallo, e c'è il gufetto, uffetto, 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 e c'è la pecora beh pecora beh pepe pecora e c'è il gattino miaottino miau il gattino miau nella vecchia fattoria i a i a o allora bimbi la canzone è finita però adesso vorrei farla un'altra volta solo l'ultimo verso è partendo quindi dal coniglio e ritornando al gattino questa volta io non canterò i versi degli animali tocca a voi siete pronti nella vecchia fattoria i a i a o quante veste aziotopia i a i a o c'è il coniglio miglio il coniglio e c'è il cavallo vallo il cavallo e c'è il gufetto fetto il gufetto e c'è la pecora pecora pepe pecora e c'è il gattino tino il gattino nella vecchia fattoria i a i a o che bello avete cantato avete cantato bello forte spero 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 di sì allora bimbi questi sono gli animali che sono venuti con me oggi per cantare la canzone se voi volete andare avanti aggiungete anche altri animali della fattoria se vi è piaciuta la canzone fatemelo sapere lasciando un like e noi ci vediamo per il prossimo video ciao